Io esco nella luce, oggi è giorno di Pasqua, l'orto di Giuseppe è gonfio di rugiada sotto i miei piedi, il cielo a oriente è sereno, io riscatto tutto, riscatto l'odio, la paura, la pestella, il tradimento, e io, sulla collina, ho sputato la spugna inzuppata di piedi, ed ora, inghiotto la mozza, affinché non torni a germogliare, andate, costruite, producete, distribuite secondo giustizia, portate l'amore fino agli estremi confini della terra, non abbiate paura, perché io sarò con voi, ogni giorno, fino alla fine del tempo, io sono la vita, la verità, la vita. Disconso! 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 Due parole, sono stato male e sto male, loro sono la forza, hanno dato soddisfazione a me e a loro, sono la forza del futuro, ve lo dico pubblicamente, loro potranno proseguire questa tradizione storica, con questa iniziata nel 1977-78, oggi hanno dato soddisfazione a me, ma io ho avuto soddisfazione che ho dato a loro di realizzarsi, invece di stare altrove, si sono impegnati a fondo per realizzare questa grande arte, questa grande passione vivente, molti dicono che sono più bello che l'altro, procuratevi il DVD che faranno noi e vedete come usciranno, specialmente l'ultima scena del Temporale, che è diversa e molto meglio se si può dire dello scorso anno, non dico altro, grazie a voi! Grazie, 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 grazie! Grazie, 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 grazie a voi! Grazie, grazie, grazie a voi! Grazie, grazie, grazie a voi! Grazie, grazie a voi! Grazie, grazie a voi! Grazie, grazie a voi! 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 Perché piangi? Signore, se ne vuoi farmi piangere, dimmi dove ne vieni, io non prenderò. Maria. Ma esco. Ora va e dice ai miei discepoli che sto per salire al padre mio e vostro. Io esco nella luce. Oggi è giorno di Pasqua. L'orto di Giuseppe è gonfio di rugiata sotto i miei piedi. Il cielo ha oriente e sereno. Io riscatto tutti. Riscatto l'odio, la paura, la bestegna, il tradimento. Sulla collina ho sputato la spugna inzuppata di piedi ed ora inghiotto la morte. Affinché non torni a germogliare. Andate, costruite, producete, distribuite secondo giustizia. Portate l'amore fino agli estremi confini della terra. Non abbiate paura perché io sarò con voi ogni giorno fino alla fine del tempo. Io sono la via, la verità, la vita. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti